Francesco d'Assisi, nato Giovanni di Pietro di Bernardone, è stato un religioso, mistico e poeta italiano. Diacono e fondatore dell'ordine che da lui poi prese il nome di Ordine Francescano, è stato proclamato santo da Papa Gregorio IX nel 1228, dichiarato assieme a Santa Caterina da Siena patrono d'Italia il 18 giugno 1939 da Papa Pio XII. Il 4 ottobre ne viene celebrata la memoria liturgica in tutta la Chiesa cattolica. Profondamente ascetico, era conosciuto anche come il Poverello d'Assisi, per via della sua scelta di spogliarsi di ogni bene materiale e condurre una vita minimale, in totale armonia di spirito. Oltre all'opera spirituale, Francesco, grazie al Cantico delle Creature, è riconosciuto come uno degli iniziatori della tradizione letteraria italiana. Il cardinale Jorge Mario Bergoglio, eletto papa nel conclave del 2013, ha assunto primo nella storia della Chiesa il nome pontificale Francesco proprio in onore del santo di Assisi. La città di Assisi, a motivo del suo illustre cittadino, è assurta a simbolo di pace, soprattutto dopo aver ospitato i 4 grandi incontri tra gli esponenti delle maggiori religioni del mondo promossi da Papa Giovanni Paolo II nel 1986 e nel 2002, da Papa Benedetto XVI nel 2011 e da Papa Francesco nel 2016. Francesco, per quanto si sappia, nacque nel 1182 da Pietro di Bernardone e, secondo testimonianze molto tardive, dalla nobile provenzale Madonna Pica de Bourlemont, in una famiglia della borghesia emergente della città di Assisi, che grazie all'attività di commercio di stoffe aveva raggiunto ricchezza e benessere. Sua madre lo fece battezzare con il nome di Giovanni, dal nome di Giovanni Battista, nella chiesa costruita in onore del patrono della città, il vescovo e martire Rufino, diventata cattedrale dal 1036. Il padre, tuttavia, decise di cambiargli il nome in Francesco, insolito per quel tempo, probabilmente in onore della Francia, che aveva fatto la sua fortuna. Inoltre sembra che Francesco sia stato figlio unico. La sua casa, situata al centro della città, era provvista di un fondaco utilizzato come negozio e magazzino per lo stoccaggio e l'esposizione delle stoffe che il mercante si procurava con i suoi frequenti viaggi in Provenza. Il padre Pietro vendeva la sua pregiata merce in tutto il territorio del Ducato di Spoleto, di cui all'epoca faceva parte anche la città di Assisi. Le varie agiografie del santo non parlano molto della sua infanzia e della sua giovinezza. È comunque ragionevole ritenere che egli fosse stato indirizzato dal padre a prendere il suo posto negli affari della famiglia. Dopo aver frequentato la scuola presso i canonici della cattedrale nella chiesa di San Giorgio, dove a partire dal 1257 venne costruita l'attuale Basilica di Santa Chiara, a 14 anni Francesco si dedicò a pieno titolo all'attività del commercio. Egli trascorreva la sua giovinezza tra le liete brigate degli aristocratici assisani e la cura degli affari paterni riguardanti l'attività di commercio dei tessuti. Pare si abbia memoria di una guerra che nel 1202 contrappose Assisi a Perugia. Tra le due città esisteva una rivalità irriducibile che si protrasse per secoli. L'odio aumentò a causa dell'alleanza di Perugia con i Guelfi, mentre Assisi parteggiò per la fazione dei Ghibellini. Non fu una scelta felice quella degli assisani, in quanto nel 1202 subirono una sconfitta e una cospicua perdita di uomini a Collestrada, vicino a Perugia. Tra i giovani che parteciparono al conflitto venne catturato e rinchiuso in carcere pure Francesco. Caduto gravemente malato dopo la sua liberazione, tentò nuovamente la carriera delle armi, ma sulla via di raggiungere in Puglia le truppe di Gualtieri di Brienne, si fermò a Spoleto e tornò indietro. Da lì ebbe inizio un cammino di conversione che col tempo lo portò a vivere nella gioia di poter custodire Gesù Cristo nell'intimità del cuore. Francesco, gravemente malato, dopo un anno di prigionia ottenne la libertà dietro il pagamento di un riscatto a cui provvide il padre.
Tornato a casa, recuperò gradatamente la salute, trascorrendo molto tempo nei possedimenti del padre. Secondo Tommaso da Celano, furono questi luoghi appartati che contribuirono a risvegliare in lui un assoluto e totale amore per la natura, che vedeva come opera mirabile di Dio. Da un punto di vista storico, le circostanze della conversione di Francesco non sono state chiarite e si hanno notizie in merito solo attraverso le agiografie e il testamento del santo. Sembra che la sua volontà frustrata di farsi cavaliere e di partire per la crociata abbia avuto un ruolo importante, ma anche e soprattutto un crescente senso di compassione che gli ispiravano i deboli, gli ammalati e gli emarginati. Questa compassione si sarebbe trasformata poi in una vera e propria febbre d'amore verso Dio e il prossimo. Attorno al 1203-1204, Francesco pianificò di partecipare alla Quarta Crociata e quindi provò a raggiungere a Lecce la corte di Gualtieri III di Brienne, per poi muovere con gli altri cavalieri alla volta di Gerusalemme. Partecipare come cavaliere a una crociata era a quel tempo considerato uno dei massimi onori per i cristiani d'Occidente. Tuttavia, giunto a Spoleto, si ammalò nuovamente. Passò la notte nella chiesa di San Sabino e qui ebbe un profondo ravvedimento. Avrebbe raccontato in seguito di essere stato persuaso da 2 rivelazioni notturne. Nella prima egli scorse un castello pieno d'armi e udì una voce promettergli che tutto quello sarebbe stato suo. Nella seconda sentì nuovamente la stessa voce chiedergli se gli fosse stato più utile seguire il servo o il padrone. Alla risposta «il padrone», la voce rispose: «Allora perché hai abbandonato il padrone per seguire il servo?» Francesco rinunciò al proprio progetto e tornò ad Assisi. Da allora egli non fu più lo stesso uomo. Si ritirava molto spesso in luoghi solitari a pregare. Un giorno a Roma, dove venne mandato dal padre a vendere una partita di merce, non solo distribuì il denaro ricavato ai poveri, ma scambiò le sue vesti con un mendicante e si mise a chiedere l'elemosina davanti alla porta di San Pietro. Pure il suo atteggiamento nei confronti delle altre persone mutò radicalmente. Un giorno incontrò un lebbroso e, oltre a dargli l'elemosina, lo abbracciò e lo baciò. Come racconterà lo stesso Francesco, prima di quel giorno non poteva sopportare nemmeno la vista di un lebbroso. Dopo questo episodio scrisse nel suo testamento del 1226 che ciò che mi sembrava amaro mi fu cambiato in dolcezza d'anima e di corpo. Ma è nel 1205 che avvenne l'episodio più significativo della sua conversione. Mentre pregava nella chiesa di San Damiano, raccontò di aver sentito parlare il crocifisso che per 3 volte gli disse: «Francesco, va e ripara la mia casa, che come vedi è tutta in rovina». Dopo quell'episodio seguirono una serie di azioni. Fece incetta di stoffe nel negozio del padre e le vendette a Foligno assieme al suo cavallo. Tornò a casa a piedi e offrì il denaro ricavato al sacerdote di San Damiano affinché riparasse quella piccola chiesa in rovina. Costui, conoscendo il padre e temendo la sua ira, rifiutò la generosa offerta. Pietro di Bernardone, forte della solidarietà della comunità d'Assisi, riteneva tradite non solo le sue aspettative di padre, ma giudicava il figlio, per la sua eccessiva generosità, in preda a uno squilibrio mentale. Inizialmente Pietro di Bernardone cercò di allontanare Francesco per nasconderlo ai pettegolezzi della gente, ma poi, di fronte all'irriducibile testardaggine del figlio nel non mutare il suo comportamento, decise di denunciarlo ai consoli per farlo arrestare, non tanto per il danno patrimoniale subito, quanto piuttosto per la segreta speranza che, sotto la pressione della punizione e della condanna della città, il ragazzo avrebbe cambiato atteggiamento. Il giovane, però, si appellò a un'altra autorità. Fece ricorso al vescovo. Il processo si svolse così nel mese di gennaio del 1206 nel palazzo vescovile e tutta Assisi fu presente al giudizio. Francesco, non appena il padre ebbe finito di parlare, non sopportò indugi o esitazioni, non aspettò né fece parole, ma immediatamente depose tutti i vestiti, li restituì al padre
e si denudò totalmente davanti a tutti, dicendo al padre: «Finora ho chiamato te, mio padre sulla terra. D'ora in poi posso dire con tutta sicurezza: Padre nostro che sei nei cieli, perché in lui ho riposto ogni mio tesoro e ho collocato tutta la mia fiducia e la mia speranza». Francesco dava così inizio a un nuovo percorso di vita e il vescovo Guido, che lo coprì pudicamente agli sguardi della folla, manifestava simbolicamente la protezione e l'accoglienza di Francesco nella Chiesa. Da uomo nuovo, Francesco cominciò il suo viaggio. Nell'inverno 1206 partì per Gubbio, dove il giovane aveva da sempre diversi amici, tra cui Federico Spadalonga, il quale aveva condiviso con Francesco anche la prigionia nelle carceri di Perugia. Federico lo accolse benevolmente nella sua casa, laddove oggi sorge una chiesa dedicata a San Francesco. Lo sfamò e, a quanto pare, fu qui che Francesco si vestì del saio, rifiutando vestiti ben più lussuosi offerti dall'amico. Ospite degli Spadalonga, Francesco, amante di ogni forma di umiltà, si trasferì dopo pochi mesi presso i lebbrosi, restando con loro e servendo a loro tutti con somma cura. Si trattava del lebbrosario di Gubbio, che era intitolato a San Lazzaro di Betania. Nel suo testamento Francesco disse chiaramente che la vera svolta verso la piena conversione ebbe inizio per lui a Gubbio, quando si era accostato a queste persone bisognose. Francesco non vi ebbe mai una fissa dimora, ma era solito predicare nelle campagne tra il comune umbro e Assisi. Proprio nel contado eugubino, laddove sorgeva la chiesetta di Santa Maria della Vittoria, detta della Vittorina, e l'omonimo parco, Francesco ammansì il famoso lupo di Gubbio. Nel 1213, 7 anni dopo la conversione di Francesco, il beato Villano, vescovo di Gubbio, già abate benedettino dell'abbazia di San Pietro, concessi ai frati di stabilire una loro sede nel comune. Arrivata l'estate e placatosi lo scandalo sollevato dalla rinuncia ai beni paterni, Francesco ritornò ad Assisi. Per un certo periodo se ne stette solo, impegnato a riparare alcune chiese in rovina, come quella di San Pietro al tempo fuori dalle mura, la Porziuncola a Santa Maria degli Angeli e San Damiano. I primi anni della conversione furono caratterizzati dalla preghiera, dal servizio ai lebbrosi, dal lavoro manuale e dall'elemosina. Francesco scelse di vivere nella povertà volontaria e, ispirandosi all'esempio di Cristo, lanciò un messaggio di segno opposto a quello della società duecentesca, dalle facili ricchezze. Francesco rinunciò alle attrattive mondane, vivendo gioiosamente come un ignorante, un pazzo, dimostrando come la sua obiezione ai valori egemoni della società secolare di allora potesse generare una perfetta letizia. In questo senso il suo esempio aveva un che di sovversivo rispetto alla mentalità del tempo. Il 24 febbraio 1208, giorno di San Mattia, dopo aver ascoltato un passo del Vangelo secondo Matteo nella Porziuncola, nella campagna di Assisi, Francesco sentì fermamente di dover portare la parola di Dio per le strade del mondo. Incominciò così la sua predicazione, dapprima nei dintorni di Assisi. Ben presto altre persone si aggregarono a lui e con le prime adesioni si formò il primo nucleo della comunità di frati. Il primo di essi fu Bernardo di Quintavalle, suo amico d'infanzia. Tra gli altri si ricordano Senso III di Giotto Sensi, Pietro Cattani, Filippo Longo di Atri, frate Egidio, frate Leone, frate Masseo, frate Elia da Cortona e frate Ginepro. Insieme con i suoi compagni, Francesco cominciò a portare le sue predicazioni fuori dall'Umbria. Nel 1209, o secondo altri storici l'anno successivo, quando Francesco ebbe raccolto intorno a sé 12 compagni, si recò a Roma per ottenere l'autorizzazione della regola di vita, per sé e per i suoi frati, da parte di Papa Innocenzo III. Dopo alcune esitazioni iniziali, il pontefice concesse a Francesco la propria approvazione orale per il suo Ordo Fratrum Minorum. A differenza degli altri ordini pauperistici, Francesco non contestava l'autorità della Chiesa, ma la considerava come madre e le offriva sincera obbedienza. Francesco era la personalità necessaria,
che poteva finalmente incanalare le inquietudini e il bisogno di partecipazione dei ceti più umili all'interno della Chiesa, senza porsi come antagonista a essa, quindi senza scivolare nella deriva dell'eresia. Del testo presentato al Papa non è rimasta traccia. Gli studiosi pensano tuttavia che esso consistesse principalmente in brani tratti dal Vangelo, che col passare degli anni, insieme con alcune aggiunte, confluirono nella regola non bollata, che Francesco scrisse alla Porziuncola nel 1221. Di ritorno da Roma, i frati si installarono in un tugurio presso Rivotorto, sulla strada verso Foligno, luogo scelto perché vicino a un ospedale di lebbrosi. Tale posto, tuttavia, era umido e malsano, e i frati dovettero abbandonarlo l'anno successivo, stabilendosi presso la piccola abbadia di Santa Maria degli Angeli, sulla pianura del Tescio, in località Porziuncola. Abbandonata in mezzo a un bosco di cerri, l'abbadia venne concessa a Francesco e ai suoi frati dall'abate della chiesa di San Benedetto del Subasio. Questa nuova forma di vita attirò anche le donne. La prima fu Chiara Scifi, figlia del nobile assisiate Favarone di Offreduccio degli Scifi. Fuggita dalla casa paterna la notte della Domenica delle Palme del 28 marzo 1211, giunse il giorno dopo a Santa Maria degli Angeli, dove chiese a Francesco di poter entrare a far parte del suo ordine e dove, all'alba, ricevette l'abito religioso dal santo. Francesco la sistemò per un po' di tempo prima presso il monastero benedettino di Bastia Umbra, poi in quello di Assisi. In seguito, quando altre ragazze, fra cui anche la sorella Agnese, seguirono il suo esempio, presero dimora nella chiesa di San Damiano e diedero inizio a quello che in futuro sarebbero state le Clarisse, tra le quali si distinsero sante come Caterina da Bologna, Camilla Battista da Varano e Eustochia Calafato. Negli stessi anni diede vita al convento di Montecasale, dove insediò una piccola comunità di seguaci e dove ripetutamente avrebbe fatto poi sosta nei suoi viaggi. Col tempo la fama di Francesco crebbe enormemente e crebbe notevolmente anche la schiera dei frati francescani. Nel 1217 il poverello di Assisi presidiette il primo dei capitoli generali dell'ordine, che si tenne alla Porziuncola. Questi sorsero con l'esigenza di impostare la vita comunitaria, di organizzare l'attività di preghiera, di rinsaldare l'unità interna ed esterna, di decidere nuove missioni, e si tenevano ogni 2 anni. Con il primo fu organizzata la grande espansione dell'ordine in Italia e furono inviate missioni in Germania, Francia e Spagna. Nel 1219 si recò verosimilmente ad Ancona per imbarcarsi per l'Egitto e la Palestina, dove da 2 anni era in corso la Quinta Crociata. Durante questo viaggio, in occasione dell'assedio crociato alla città egiziana di Damietta, ottenne dal legato pontificio, il benedettino portoghese Pelagio Galvani, cardinale vescovo di Albano, il permesso di passare nel campo saraceno e incontrare disarmati a loro rischio e responsabilità lo stesso sultano Ayyubide al-Malik al-Kamil, nipote di Saladino. Varie ipotesi sono state proposte per motivare lo scopo dell'incontro. Secondo molti, Francesco intendeva predicare al sultano il Vangelo, al fine di convertirlo e quindi mettere fine alle ostilità. Per altri, la sua volontà era solo quella di testimoniare senza finalità concrete. Ricevuto con grande cortesia dal sultano, ebbe con lui un lungo colloquio, al termine del quale Francesco dovette tornare nel campo crociato. Intorno a questo evento storico sono fiorite diverse leggende riguardanti il santo e la sua straordinaria capacità di convincere e convertire, anche se al-Malik al-Kamil rimase musulmano, pur apprezzando Francesco ed elargendogli dei doni in segno di stima. L'interpretazione del rapporto tra Francesco, l'Islam e le crociate non è facile ed è ancora oggetto di discussione, in quanto c'è contrapposizione tra chi vede la sua azione come un sostegno alle crociate o al contrario come una loro sconfessione. La narrazione dell'incontro ci è pervenuta, oltre che tramite le opere di biografi francescani, anche attraverso altre testimonianze non tardive, sia cristiane che arabe. La versione fornita da San Bonaventura cita maltrattamenti subiti ad opera dei soldati saraceni e la difesa, da parte di Francesco, dell'operato dei crociati
e la giustificazione della guerra agli islamici infedeli. Nel racconto di Tommaso da Celano, Francesco suscitò profonda ammirazione nel sultano, che lo trattò con rispetto e gli offrì numerose ricchezze. Secondo la narrazione agiografica, Francesco subì anche la prova del fuoco, raffigurata in numerosi cicli dipinti. La pacifica rivoluzione che il nuovo ordine stava compiendo cominciò a essere palese a tutti. Incominciarono però anche i primi problemi. Francesco temeva che, ingrandendosi senza controllo, la fraternità dei minori deviasse dai propositi iniziali. Sia per le cattive condizioni di salute, sia per dare l'esempio e per potersi dedicare completamente alla sua missione, nel 1220 Francesco rinunciò al governo dell'ordine in favore dell'amico e seguace Pietro Cattani, che però morì l'anno seguente. Nel 1223, con la bolla Solet Annuere, Papa Onorio III approvò definitivamente la regola seconda, che rispetto alla prima è più corta e contiene meno citazioni evangeliche, che fu redatta con l'aiuto del cardinale Ugolino d'Ostia, il futuro Papa Gregorio IX. La doppia stesura della regola a distanza ravvicinata testimonia un ripensamento a fronte di difficoltà nel progetto. Francesco, pur non condannando in sé né la ricchezza, né la sapienza, né il potere, si rendeva conto che i frati che liberamente avevano deciso di seguirlo e di seguire la sua regola di vita stavano diventando colti e accettavano doni e ricchezze, anche se formalmente questi erano incamerati dalla Santa Sede. Non è difficile immaginare che qualcuno, magari usando la scusa di poter meglio servire il prossimo, avesse richiesto più volte una limatura della regola del 1221 e alla fine Francesco cedette, pretendendo però questa volta una fedeltà assoluta, accettandola senza commento, cioè senza interpretazioni. Nel Natale del 1223, di ritorno ad Assisi da Roma, Francesco si fermò a Greccio, sulla strada che da Stroncone prosegue verso il Reatino, e decise di raffigurare la nascita di Gesù, facendo una rappresentazione vivente di quell'evento. Secondo le agiografie, durante la messa il putto raffigurante il bambinello avrebbe preso vita più volte tra le braccia di Francesco. Da questo episodio ebbe origine la tradizione del presepe. Oltre alla vita attiva, Francesco, forse ammalato, sentiva continuamente l'esigenza di ritirarsi in posti solitari per ritemprarsi e pregare, come ad esempio l'eremo delle carceri di Assisi, sulle pendici del Monte Subasio, l'isola maggiore sul lago Trasimeno, l'eremo delle celle a Cortona. Tali posti offrivano al frate il silenzio e la pace che gli consentivano una più intima preghiera. Tra il 1224 e il 1226, ormai malato gravemente agli occhi, si suppone un tracoma, compose il Cantico delle Creature. Secondo le agiografie, il 17 settembre 1224, mentre si trovava a pregare sul monte della Verna, luogo su cui in futuro sorgerà l'omonimo santuario, 3 giorni dopo la festa dell'esaltazione della croce e dopo 40 giorni di digiuno, in preparazione alla festa di San Michele Arcangelo del 29 settembre, Francesco avrebbe visto un serafino crocifisso. Al termine della visione gli sarebbero comparse le stigmate. Sulle mani e sui piedi presentava delle ferite e delle escrescenze carnose che ricordavano dei chiodi e dai quali sanguinava spesso. Tali agiografie raccontano inoltre che sul fianco destro aveva una ferita come quella di un colpo di lancia. Fino alla sua morte, comunque, Francesco cercò sempre di tenere nascoste queste sue ferite. Nell'iconografia tradizionale successiva alla sua morte, Francesco è stato sempre raffigurato con i segni delle stigmate. Per questa caratteristica è stato definito anche Alter Christus. La condivisione fisica delle pene di Cristo offriva un nuovo volto al cristianesimo, partecipe non più solo del suo trionfo, simboleggiato dal Cristo in gloria. Negli anni seguenti Francesco fu sempre più oggetto di varie malattie. Soffriva infatti di disturbi al fegato oltre che alla vista. Varie volte gli furono tentati degli interventi medici per lenirgli le sofferenze, ma inutilmente. Nel giugno 1226, mentre si trovava alle celle di Cortona, dopo una notte molto tormentata, dettò il testamento,
che volle fosse sempre legato alla regola, in cui esortava l'ordine a non allontanarsi dallo spirito originario. Nel 1226 si trovava alle sorgenti del Topino, presso Nocera Umbra. Egli però chiese e ottenne di poter tornare a morire nel suo luogo santo preferito, la Porziuncola. Qui la morte lo colse, la sera del 3 ottobre. Il suo corpo, dopo aver attraversato Assisi ed essere stato portato perfino in San Damiano, per essere mostrato un'ultima volta a Chiara e alle sue consorelle, venne sepolto nella chiesa di San Giorgio. Da qui, nel 1230, la sua salma venne trasferita nell'attuale basilica, 4 anni dopo la sua morte, 2 anni dopo la canonizzazione. Francesco d'Assisi realizzò 3 ordini riconosciuti dalla Chiesa Cattolica, esistenti tutt'oggi e aventi costituzioni proprie. Il primo ordine è quello dei frati minori. La loro vita è ancora oggi ispirata dalla regola bollata approvata dal Papa Onorio III nel 1223. In seguito a 800 anni di una storia molto complessa, al giorno d'oggi l'originario Ordo Minorum si divide in 3 rami principali: i frati minori conventuali e i frati minori cappuccini, detti un tempo frati minori della vita eremitica. Oltre a queste 3 diramazioni storiche, vi sono oggi altre fondazioni minori che si ispirano a San Francesco e alla sua regola. Ciascuno dei 3 ordini ha la sua propria organizzazione e struttura legale, ma tutti hanno in comune San Francesco come loro padre e fondatore. Il secondo ordine è quello delle monache clarisse, fondato da Chiara d'Assisi, la quale ha redatto una regola propria. È costituito da suore di clausura e attualmente è presente in tutto il mondo. Analogamente al primo ordine, anche le seguaci di Santa Chiara hanno subito un percorso storico piuttosto articolato e oggi i monasteri clariani sono raccolti in diverse obbedienze. Il terzo ordine nacque per i laici, o meglio per i secolari, cioè coloro che, pur non entrando in convento, vivono nelle loro famiglie la spiritualità francescana. Questo ordine è chiamato Ordine Francescano Secolare o Terzo Ordine Francescano. Parte integrante di esso è la Gioventù Francescana, un'associazione riconosciuta dalla Chiesa di giovani cattolici che condividono e vivono il Vangelo e il loro essere francescani nel mondo di oggi, sul posto di lavoro e nello studio. Oltre a questi abbiamo anche il terzo ordine regolare, costituito appunto da regolari, cioè religiosi che nel corso della storia sono divenuti tali a partire da fraternità di laici intenzionati a condurre una vita di consacrazione totale. Mentre nei primi secoli l'ordine è fortemente caratterizzato da un'incidenza della fraternità, nei secoli successivi sarà più la testimonianza di singoli importanti personaggi a esprimere il valore del vivere la penitenza nel secolo. Questo non significa che l'incidenza della fraternità sia minore, né è la prova il fatto che ogni regime oppressivo, fino a oggi, ha visto sempre con grande preoccupazione questa sorta di ordine religioso presente nel mondo. Basti pensare anche a tempi vicini a noi, alla soppressione delle fraternità del terz'ordine francescano operata da Napoleone, alle proibizioni durante il regime nazista di riunirsi in fraternità, simile a quella vigente fino a pochi anni fa in tutti i paesi dell'Est. Per interpretare le intenzioni di San Francesco e adattare il suo ideale alle mutevoli realtà dei tempi, a partire dal 200 la Chiesa ha continuamente emesso documenti relativi alla vita della fraternità francescana, da Onorio III fino a Paolo VI, che ha approvato nel 1978 l'ultima regola dell'ordine, attualmente in vigore. La predica agli uccelli è uno degli episodi più famosi dei I fioretti di San Francesco. Secondo la tradizione, la predica agli uccelli ebbe luogo sull'antica strada che congiungeva il castello di Cannara a quello di Bevagna, nei pressi di Assisi. Oggi il punto dove San Francesco d'Assisi fece il miracolo è segnalato da una pietra sita in località Piandarca, nel comune di Cannara, in un'area ancora oggi incontaminata, raggiungibile attraverso un sentiero che inizia appena fuori dal paese e si snoda attraverso i campi. Nei pressi della pietra e lungo l'attuale strada che porta a Bevagna è edificata anche una piccola edicola a ricordo del miracolo. Fra gli svariati racconti che accompagnano e descrivono da secoli la vita e le gesta del frate,
Spicca senza dubbio l'episodio del lupo di Gubbio, che sarebbe avvenuto nei pressi della chiesa di Santa Maria della Vittorina. La vicenda narra di un grosso lupo che da tempo terrorizzava gli abitanti delle campagne eugubine, nelle quali Francesco era solito andare a predicare. L'animale selvaggio, affamato e feroce, da anni occupava il territorio boschivo alle porte della città e, secondo alcuni racconti dell'epoca, non disdegnava avvicinarsi a ridosso delle mura per procurarsi il cibo. Gli abitanti, allora, disperati e impauriti, si rivolsero a Francesco. Il frate, venuto a conoscenza della situazione, si inoltrò nel bosco per incontrare il lupo. La sua mediazione fece sì che il lupo smettesse di terrorizzare gli abitanti di Gubbio, a patto che questi ultimi si impegnassero a sfamare l'animale quotidianamente. La leggenda narra che anni dopo, quando il lupo morì di vecchiaia, gli abitanti del paese se ne dispiacquero fortemente. Tuttavia, secondo alcuni, il lupo di Gubbio non era altro che un brigante, che proprio come un lupo era solito derubare gli abitanti del contado eugubino. Egli fu dunque ammansito da Francesco e reintegrato nella società eugubina grazie anche all'aiuto degli abitanti. Papa Gregorio IX lo canonizzò il 16 luglio 1228 attraverso la bolla Mira Circa Nos, soltanto 2 anni dopo la morte. Per questo motivo, il processo di canonizzazione è stato uno dei più rapidi della storia della Chiesa Cattolica. La canonizzazione di Francesco è riportata in modo molto dettagliato nella Vita prima di Tommaso da Celano. San Francesco è stato ed è tutt'oggi uno dei santi più amati dalla gente, specialmente per il suo spirito di umiltà e povertà. Nei luoghi dove trascorse la sua vita sono nati dei santuari, il principale dei quali è la Basilica di Assisi, di cui parleremo sicuramente in un prossimo video. Sono da ricordare inoltre la Via Francescana della Pace, un percorso attrezzato tra le colline di Assisi e Gubbio, che riproduce fedelmente il viaggio che fece Francesco scappando dalla terra natia ostile verso l'ospitalità eugubina. Il cammino di Francesco nella Valle Santa di Rieti, dove è possibile ripercorrere i luoghi degli episodi che hanno caratterizzato la vita del poverello. Il cammino francescano della Marca, itinerario che ripercorre i maggiori centri attraversati durante i suoi viaggi nelle Marche del Sud. Molte reliquie del santo vengono oggi venerate in Italia e nel mondo. Il 3 ottobre viene celebrato il Transito, ovvero un momento di preghiera teso a ricordare la morte del Serafico Padre attraverso letture tratte dalle fonti francescane e dalla Bibbia.